L'ennesimo pareggio, il quinto in campionato, addirittura il sesto stagionale da altrettante partite giocate fuori dal Massimino se si considera pure l'1-1 conquistato a Siracusa in Coppa Italia. Il Catania fuori casa non perde mai, ma non riesce nemmeno a vincere mai. Sono i due rovesci della medaglia di una squadra che poteva conquistare i tre punti non solo ieri a Melfi, ma anche a Taranto e Reggio Calabria e invece ha raccolto sempre il pareggio. Soprattutto ieri ci si attendeva una vittoria senza sé e senza ma, mentre alla fine si è solo pareggiato dopo essere addirittura andati sotto contro l'ultimo in classifica reale del girone. Il Melfi è durato solo 20 minuti, è vero, ed il gol del vantaggio dei gialloverdi è arrivato dopo una dormita generale della difesa rossa-azzurra. Il Catania poi ha fatto la partita ed ha giocato costantemente nella metà campo del Melfi, ma questo non è bastato lo stesso. Un solo tiro vero in porta, a parte quello sparato sul portiere da Di Grazie nel primo tempo ed un gol finalmente da Barisic, la vera nota lieta in arrivo da questa partita. Poi la solita prestazione è tutta a cuore di Biagianti, Di Cecco e Pisseri e poco altro, i soliti nomi mentre gli altri stentano, anche se bisogna evidenziare che i soli 12 minuti giocati da Mazzarani hanno fatto intravedere in lui quel che già si sapeva e che adesso si spera possa rendersi evidente domenica contro il Lecce, quando malgrado la forza dell'avversario bisognerà comunque vincere per abbandonare quell'ultimo posto in classifica, che inizia ad essere fastidioso al di là della penalizzazione ad oggi ancora esecutiva.